Musica Musica Questa settimana un bell'Oscar lo merita proprio Francesco Nardacchione del Cerce Maggiore Quando il gioco si fa duro I duri iniziano a giocare Il Castelmauro passa e Narda si arrambia Da lì parte la tripletta decisiva Che castiga i locali e preme il Cerce Con una bella vittoria Big Narda Flappa la Civitanovese Due volte sotto è brava a pareggiare Sul campo della prima della classe Se con una doppietta il capo canoniere a Modeo Ma poi è Garaffoni a superare gli ospiti E a regalare mezza Lega Pro la maceratese Forse l'ultimo treno perso Per la vetta dalla Civitanovese Forse la vittoria giusta per i locali In vetta qualcuno se ne sta andando Solo soletto Musica Forse la vittoria giusta per i locali e programi